Innanzitutto ti ho sempre guardata finché sono rimasta Mirjana, guarda che li puoi abbracciare Questa è forte Come stai? Stai bene Sei bellissimo E' freddo E' timido Grazie Ciao E' stato bravo Bravissimo Grazie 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 Alfonso Allora intanto benvenuto al mio pago e al meraviglioso Nicolò Nicola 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 scusami sono anch'io tanto emozionato Nicola ti chiedo scusa E mi piace vedervi abbracciati perché siete una famiglia meravigliosa Grazie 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 Grazie